Canta, canta che ti passa col karaoke, quest'estate e giovedì è festa grande nelle piazze d'Italia. Un super appuntamento con Fiorello e il super karaoke per far cantare vip e temerari di un dispreccio. La prossima tappa è Sassari, piazza d'Italia e le coraggiose ukule d'oro sono Nino Prassica, Marcella, Umberto Smaida e Clarissa Bert. Super karaoke, domani 20 e 30, canale 5, per cantare senza complessi anche di sera.